vuoi toccare la mamma? aspetti così ok nonno sei illuminante qui ok basta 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 lascia questo rosa qui come si? sulle sopracciglia no cosissime no sopracciglia amore questa è la fronte sopracciglia sopracciglia bravissimo un po' di ombretto su ma hai fatto anche la sfumatura? si ah ok si o no? no ma non si può così amore no ho scavato ok rossetto no basta ma sono bella o brutta? brutta no no è scavato no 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 no